L'incontro con Ariano fu determinante. Epiteto, come Socrate, non amava o non sapeva scrivere, e se non fosse stato per il generale stenografo, probabilmente non sarebbero arrivati sino a noi 4 libri delle Dissertationes e il famoso manuale che tanti secoli dopo verrà tradotto anche da Giacomo Leopardi. Il pensiero di Epitteto si basava essenzialmente su questo principio: alcune cose sono in nostro potere, altre no, sono il nostro potere, l'opinione, l'azione, il desiderio e l'avversione. Non sono in nostro potere il corpo, le ricchezze e le cariche ufficiali. Quindi è del tutto inutile dannarsi per loro. Se sei male, sei povero, sbagli a dolertene. Sono cose che non dipendono da te. Ed ecco altre massime significative tratte dal suo manuale. Se ti affezioni a una pentola, pur sapendo che è di terracotta, non ti lamentare se poi si rompe. Nello stesso modo, quando baci tua moglie o tuo figlio, di sempre a te stesso: sto baciando un mortale, affinché se poi muoiono, tu non abbia a turbarti. Quando vai al bagno pubblico non protestare se qualcuno ti spruzza. Lo sai che in quei luoghi c'è sempre chi urla, chi ruba e chi spinge. Ed è così anche nella vita. Non dire mai di una cosa o di una persona l'ho perduta, di sempre l'ho restituita. Ricordati che in questa vita sei un attore a cui è stato affidato un ruolo ben preciso. Cerca di recitarlo bene, a prescindere dal fatto che la tua parte sia lunga o breve. Di pezzente o di magistrato, di invalido o di persona normale. Essere sempre occupato ad accudire il corpo è segno di misera indole. Anita e Meleto possono uccidermi, ma mai offendermi. Marco Aurelio cominciò a vivere da stoico quando aveva appena compiuto 12 anni. Decise di fare a meno del latte e di dormire per terra. Nato a Roma nel 121 da una famiglia nobile e ricca, fu designato futuro Cesare dall'imperatore Adriano. È elevato per questa carica dal nonno Antonino Pio, anche lui imperatore. Si dice che Marco avesse intorno qualcosa come 17 insegnanti, tra questi uno storico, un certo Giulio Rustico. Salito al potere quando aveva 40 anni, cercò di fare tutto il bene possibile, ma non sempre gli riuscì facile. Se Epiteto aveva avuto dalla mala sorte la schiavitù e la zoppia, Marco Aurelio fu afflitto da una moglie infedele, Faustina, che se la faceva con i gladiatori da un figlio, Commodo. Probabilmente non suo, che era un autentico criminale, li amò lo stesso teneramente. Malgrado il carattere pacifico, il filosofo fu costretto a guerreggiare contro i Parti, i Quadi e i Marcomanni. E a dire il vero se la cavò abbastanza bene. Durante una di queste guerre, nel 181, si buscò la peste, ma non ne fece un dramma. Sdraiatosi su un letto, si tirò il lenzuolo sul capo e attese la morte. L'impressione è che Marco Aurelio sia passato alla storia della filosofia più perché era un imperatore romano che per l'originalità del suo pensiero. Lo scritto che ci ha lasciato dal titolo Thais Auton a se stesso è un insieme di pensieri edificanti del tipo:
Ogni cosa che accade, accade giustamente. Marco Aurelio, Pensieri, quarto 10. Traduzione a cura di Pinto, Libreria Scientifica Editrice Napoli 68. Oppure le opere degli dei sono piene di provvidenza, mescolate a considerazioni cariche di un malinconico pessimismo sulla precarietà della vita. Oh, come rapidamente in un attimo svaniscono tutte le cose, i corpi nello spazio e il loro ricordo nel tempo. Oppure l'Asia e l'Europa sono angoli dell'universo, l'intero mare è solo una goccia dell'universo. Il monte Athos è una zona dell'universo. Ogni attimo un punto dell'eternità. Tutto è così piccolo, mutabile, destinato a svanire. Insomma, era un imperatore triste, dello stoicismo vero. E proprio aveva conservato soprattutto il rigore moralistico del comportamento. Convinto che ogni evento sia stato già deciso dagli dei, il buon Marco accettò ogni avversità con rassegnazione cristiana. Quale differenza di stile con la morale di un Lucrezio che, ritenendo invece la vita un miracolo puramente casuale, cerca di viverla al meglio, approfittando dei momenti favorevoli. Marco Aurelio non segna solo la fine del stoicismo, ma anche quella del pensare greco. Del pensiero greco. Il cristianesimo avanza inesorabile e per secoli e secoli detterà la sua legge. Alcune riflessioni sugli stoici e gli epicurei. Chi sono oggi gli stoici e gli epicurei? Come si fa a riconoscerli? Che faccia hanno? Non è molto difficile. Lo stoico è un individuo che crede fermamente nella sua missione morale, deve compierla. Egli ha sempre bisogno di un grande progetto che dia senso alla sua vita, nel timore però che questo progetto non si possa realizzare sul serio. Lo stoico in genere se lo sceglie è difficilissimo, possibilmente irrealizzabile e comunque non alla portata di un normale individuo. L'importante è poter soffrire in nome di qualcosa che abbia un significato morale. Sono stoici tutti quelli che credono nel grande amore, unico, eterno, indissolubile. È ovvio che non lo trovano mai. Questo però non li esime dal cercarlo assiduamente, senza mai scendere a compromessi. Il loro motto è o tutto o niente. Sono stoici cristiani, quelli veri, essi hanno come obiettivo il paradiso e desiderano guadagnarselo attraverso la mortificazione della carne e l'elevazione dello spirito. Fra i loro slogan preferiti: siamo nati per soffrire e gli ultimi saranno i primi.